piazza si va, un grande spettacolo c'è. Francesco al padre la roba ridà. Prendimi tutti i soldi che hai. Eccoli i tuoi soldi, tieni padre, sono tuoi. Eccoti la giubba e di velluto se la vuoi. Non mi serve nulla, con un saio me ne andrò. Eccoti le scarpe, solo i piedi mi terrò. Butto via il passato e il nome che mi hai dato tu. Nudo come un verme, non ti devo niente più. Non avrà più casa, più famiglia, non avrà. Ora avrò soltanto un padre che si chiama Dio. Forza vedete gente che in piazza si va, un grande spettacolo c'è. Francesco il padre la roba ridà. Figlio degenerato che sei. Più famiglia non avrai, non sai più chi eri, ma sai quello che sarai. Figlio della strada, vagabondo sono io, col destino in tasca ora il mondo è tutto mio. Ora sono un uomo perché libero sarò, ora sono ricco perché niente più vorrò. Nella sua bisaccia pane, fame e poesia, fiori di speranza segneranno la mia via. Vedete gente che in piazza si va, un grande spettacolo c'è. Francesco ha scelto la sua libertà. Figlio degenerato che sei. Figlio degenerato che sei. È impazzito sto figliolo mio, guarda che figura mi ha fatto davanti a tutti, mi sei spogliato, lascia sta ogni cosa. No! La apri sta manaccia, ma senti che forza, no, che ti guarda che te la stroncico, apri sta manaccia. È tutta roba mia qui a Sisi, anche gli stracci. Oh, ma che ne volete fare, sta tutta nuda? Ma chi ce pensa a ignudarti, scema? Questa me l'ha regalata il vostro figliolo. Ladro pure lui. E ladro ci sarete voi, e strozzinaccio. Faccio finta di non aver sentito. Vai via da qua. Vai via, cenciosa e pure matta. Vado via. Vado via. Ma io non sono né matta né embriaca, eh. Sputo, pu. A chi sputi? Vieni qua, a chi sputi? Vieni qua. Ciabatta scoperchiata del zozzo. Puzza ambulante d'Assisi. Che ti si sente da un chilometro quando arrivi. Ecco che fine che fa da roba mia, le perle ai porci, anzi, alle porche! Guarda Rimbo! Ladro! Ti sentivo dalla puzza che arrivavi. Ma che ne sanno loro, che ne sanno di quanto sudore ci sta qua dentro, questo velluto che apirai, andai in Francia a comprarlo, pensa un po', pensa un po', che razza di viaggio che feci, pace da Assisi in Francia. E di nuovo quanti cambi dei cavalli devi da fa. E questa seta, madonna, come guardo sta seta, mi ricordo, non la trovi più. Mi ricordo che litigai un giorno intero sul prezzo. Fu un tira e molla dalla mattina alla sera. Poi mollarono perché tirai tanto, mi ricordo. E de sta seta, sto ladrone del figliolo mio, perché è un ladro, me ne ha rubata una pezza intera. Sì signore, una pezza intera, per regalarla. Indovinate un po' chi? Ai lebbrosi l'ha regalata, questa bella seta sulle pustole dei lebbrosi. E mica gliel'ha mandata, dicevo, gliel'ha mandata, occhio non vede, seta non si spreca, no. Gliel'ha portata lui sto spavaldo, gliel'ha tagliata addosso lui, perché io posso arrivare a capire a fare del bene, che c'entra? Anch'io non ho fatto del bene, mi sono stufato di farlo, ma non lo faccio più, non me lo faccio più. Ma basta, anch'io ho mandato roba vecchia, scampoli, stracci, robaccia, tanta robaccia. All'ebrosario de cosa, come si chiama? De Foligno. Mandarci de persona. Dove siamo arrivati? Dove siamo arrivati? Che siamo fa? Donna ma finì? De stupasso?
Oh, i lebbrosi puzzano. Tanto, invece lui niente, dopo che l'ha vestiti per bene, ti lebbrosi de coso, come faccio a nominarlo, de foligno, se ne scelto uno, se ne scelto uno, sapete che gli ha fatto? L'ha baciato, sì, l'ha baciato. Questo per me, come posso dire, è sibizionismo, sì, sibizionismo, tutto attaccato. È una parola francese nuova che arriverà da un momento all'altro in Italia. È una posa. Perché baciare proprio un lebbroso con tanti malati gravi che ci stanno da specie? Guarda che razza le rabbie per star via su sto braccio. Ci stanno i diabetici, no? Non ci stanno? Ci stanno... Ci stanno gli infartati, i diabetici, sì. Perché dico io non baci uno con l'ernia strozzata? Che dopo tutto è più pulito. No, lui ha indignato, ha andato a baciare un lebbroso e ci è andato a Foligno perché lui conosce il nostro spavaldo, falso, ipocrita, perché come dite voi altri oggi, il lebbroso fa notizia. Ah no, vedi un po'. E un bel giorno verrà un pittore e metterà il fatto sui muri. Eccolo lì, Francesco che bacia il lebbroso. Certo, Francesco che bacia un malato d'ernia non farebbe lo stesso effetto domani. Dice, che sta a fare Francesco sto momento? Bacia l'ernia a quello e sai che sforzo! Sto a schiattare. Adesso ditemi voi altri, che può fare un padre così con un violo come questo? Che può fare? Non lo comincia a fare? Che la fa? Vedi quanti fa? Prima la fa? Cioè, se si mette lei, signore, nei panni miei, lei, no quello, quell'altro. Quello, lo vedi, sto io? No, quello, quell'altro! Quello che si è accostato quando si è allontanato, quello che gli si è avvicinato, quello con la faccia da padre. Cioè, se si mette lei, noi in questi panni, che ci stiamo a scambiare i panni, sei tanto ridicolo col secolo tuo addosso. Anche se da sto scambio dei panni, mi perdoni la franchezza, potrei pretendere qualche cosa dei più illustre. Lei ha occhio e croce e c'ha l'aria, senza offendersi, l'aria di non essere nessuno. Mentre io qui a Assisi sono il più potente, non lo dico per banderia, no. Per farlo sapere, ecco. Damoci del tu, tanto io parlo, tu stai zitto. Diventa padre, pare facile. Dice, ma non là, divento padre, così. Provaci. Da principio quasi a non mangiare, poi a farti furbo, a lucrare. Sono arrivato perfino a negare l'elemosina là, al negozio mio, per risparmiare per sto figliolo mio, come sicuramente avrei fatto tu per il tuo. Non so, sei padre come me, le cose che sta a succedere a te sono successe a me e succederà finché si sarà sta catena dei padri in figli e fin quando i figli non diventeranno padri, non te ne accorgono. Senti, non parlami in due, sennò se inzeppano le cose non si capisce niente. Per chi lavori? Per un figlio. Per chi ti sacrifichi? Per un figlio. Eccola la ricompensa, ti sbatti in faccia, c'è un altro padre adesso questo. Io volevo che sto figliolo mio diventasse ricco, cavaliere, non gli mancassero le donne, le avventure, l'elmo piumato. Adesso mi ci piscia nelle... Scusami, mi è scappato. Non lo volevo dire, ma anche io vengo dal popolo. E appunto per questo volevo che sto figliolo mio se lo scordasse. Io volevo che sto figlio mio, come te posso dire, nascesse e crescesse in un mondo di seta, di velluto, dico. Anche una madre francese che hai presi, che deve da fare di più un padre. Sì, sono arrivato fino a Tarascon, in Francia, a pigliaie da madre francese. Perché? Perché volevo che venisse su carino, elegante, educato, e da giovanetto potesse cantare il provenzale sotto le finestre delle più belle baldracche d'Assisi. Lasciami sfogare, è un momento così mi ha piato. In un primo tempo l'ha cantato il provenzale, neanche tanto male, ste linguacce d'Assisi mi dicono che è indonato, com'è non si indona sul padre. Sull'inizio c'è stato al gioco perché falso, la pappa buona gli è piaciuta. Ma tutto d'un colpo, un giorno torni a casa e trovi un figlio pazzo. Dico, è carne tua, è sangue tuo. Oh, ho fatto del tutto per farci pace. Chi è che non ho fatto? Ultimamente per farci pace, come padre che io ho fatto, io ho menato, io ho spaccato la faccia a forza dei cazzotti. Ma lo massacravo, lo facevo guarire e gli davo altri cazzotti, lui... E si mette a ridere, a pregare, anzi, più che meravo e più si mette a pregare. A casa mia non vince la preghiera, perché comando io, comando le botte. Adesso mi sono stufato con sto figlio, lo denuncio, come ladro e come ribelle. Tanto che me fa? La vergogna ti sta già. Ah.
Io Francesco, poi i miei compagni, fra Masseo e frate Maggio, piedi scalzi, sempre in viaggio, sulla strada polverosa. Poco pane, per mangiare, tanta terra, per dormire, rondinelle del Signore, è uno zingaro il vostro cuore. E sulla strada, la strada stretta, polverosa, che porta in cielo, d'ogni cosa saremmo senza. Se sorella provvidenza non venisse incontro a voi, perché siete di quelli che non hanno paura, perché siete di quelli che non vogliono niente, niente, niente. Non comprate e non vendete e non prestate e non riavete, perché voi soli siete certi che io ci sia, e seminate la speranza per la via, un grappolo d'uva e una fonte chiara non mancherà. Vai Francesco, coi tuoi compagni, 100.000 piedi scalzi, tasche vuote e cuore in festa, dal tuo seme una foresta. Ragazzi, che malinconia, un vecchio compagno se n'è andato via, qualcosa luccica negli occhi tuoi, da quando Francesco non è più con noi. Il vino stanotte non ha più sapore, l'amore stanotte non è più l'amore. Noi siamo stanchi come stanchi eroi, da quando Francesco non è più con noi. Vuota la città, è morta l'allegria, la vita è senza fantasia e non c'è più felicità. Morta l'allegria, la vita è senza fantasia e non c'è più felicità. Stanotte ci manca quel suo viso strano, quegli occhi che guardavano lontano, quel suo sorriso pieno di bontà. Per questo ragazzi è vuota la città. Vuota la città, è morta l'allegria, la vita è senza fantasia e non c'è più felicità. Vuota la città. Non ha più sapore, l'amore stanotte non è più l'amore. Un vecchio amico se n'è andato via e qui rimane la malinconia. Addio frate!
l'ho inteso io! La cera d'Offreduccio si fa monaca! E no! Chiara, quella che lui ci vendeva! Oddio, non c'è mai stato niente, ma come si dice, la mano sul fuoco! Insomma, come ha saputo che lui si è fatto frate, l'ho inteso io! Si fa monaca! Ma non monaca come quell'altra, no! Si è inventata un convento per conto suo. Lo diceva l'oste del Gallo, che le aveva detto la serva del convento, che le aveva detto, insomma, uno. Dice la gente che sono tutte e due matti. Lei, così bella e ricca, che io il posto sopra sposato l'imperatore. Tutto colpa di Francesco, dice la gente. Dice che la malattia è contagiosa. Meno male che io matta ci son già. Che se n'ero matta mi facevo monaca anch'io, Così lui mi vedeva e mi diceva: poverina, si è fatta monaca per me. E lui piangeva, io piangevo. Io che merito ci avrei a farmi monaca? Per aiutare i poveri, aiuto già me. La notte mi copro e la mattina mi dico: buongiorno cenciosa, e mi voglio bene. Insomma, se fa monaca, lo vado a dire a tutti. A tutti! Lascerò le vesti e gli ori e i miei pensieri. I miei pensieri lascerò, la mia cara gioventù, le speranze mie di ieri, e me ne andrò via da tutto e via da me, per la strada dove lui, scalzo e povero, già va. Qui, le lunghe sere, tra i muri bianchi, le mie preghiere, pensieri puri, tra i bianchi muri, via da me, per la strada dove lui, scalzo e povero, già va. Qui, le lunghe sere, tra i muri bianchi, le mie preghiere, thank you.
Andiamo, andiamo, 24 piedi siamo. Andiamo, andiamo, con un solo cuore andiamo. Andiamo, andiamo, da Messerlo Papa andiamo. Chiediamo la mano di Madonna Povertà. Regola 1, non chiediamo il permesso di possedere mai nessun possesso. Regola 2, non chiediamo licenza di far l'amore con sora pazienza. Regola 3, considerare fratelli i fiori, i lupi, gli usignoli e gli agnelli. Per nostro tetto noi vogliamo le spalle, per nostro pane strade e libertà. Andiamo, andiamo, figli della strada siamo. Andiamo, andiamo, come cani sciolti andiamo. Andiamo, andiamo, con le scarpe degli indiani. Chiediamo la mano di Madonna Povertà. Regola 1, noi chiediamo il permesso di possedere mai nessun possesso. Regola 2, noi chiediamo licenza di far l'amore con sola pazienza. Regola 3, portare un cuore giocondo fino ai confini dei confini del mondo. Acqua sorgente per i nostri pensieri, per nostro pane stare in libertà. Andiamo, andiamo, 24 piedi siamo. Andiamo, andiamo, per la nostra strada andiamo. Andiamo, andiamo, per la nostra strada andiamo. Andiamo, andiamo, 24 piedi siamo. Andiamo, andiamo, per la nostra strada andiamo. Niente, niente da fare con sto figlio. Se un padre racconta, quante me ne fa? No, non c'è niente di strano, niente di buffo, niente di niente, amico mio. Sono io e non sono io. Mi rimbocca. Sì, perché ogni volta che sto figliolo mio, no, alza l'occhi per guardare su in alto uno che comanda e che non sia Dio in persona, in quella faccia vede sempre la mia, mancabilmente, mancabilmente. Un'altra parola francese che qui a Assisi vuol dire ogni volta. Ecco, a me mi pare tanto che sto figliolo... gli è rimasto il segno in testa, il padre, l'autorità. Sì, il padre, chi lo scolda più un padre? Vedi, hanno inventato le regole del niente. Andiamo, andate a sbattere la faccia più lontano che se può. Tanto la botta si sente fino qua, altro che... amico mio, non stai? Ma te muovi sempre? Locate su un posto e fermate, perché se ci perdiamo di vista noi altri padri, ti saluto, te danno addosso sti figli. Ti voglio dire una cosa, il Papa di cui si capisce... Ma fammelo finire! Il Papa di cui poco fa, per finzione teatrale, ho dovuto indossare i panni, mica mi ha riconosciuto sto stupido. Il Papa alla fine gli ha aperto, gli ha spalancato le braccia al gran matto di Assisi. Io, suo padre, mai un abbraccetto, mai una spalancatella di niente. Con sto figliolo io, rigido, tutto attaccato. Che ti hanno inventato le regole del niente. Non ci serve niente, non vogliamo niente, non cerchiamo niente, non abbiamo paura di niente, con sti piedi scanzi, zozzi, così se va in giro. Come paura di niente? Tutti ci abbiamo paura. Tu, quello là, quello che si nasconde. Quello che non si nasconde ti pare che non c'ha paura? Ce n'ha più dell'altro, fai, puca, se non come niente. Ma se fino da prima di nascere, lì dentro il ventre della madre, stiamo tutti rannicchiati con i pugnetti sull'occhio, per la paura di dover nascere da un momento all'altro. La vita spaventa, dimmi una cosa, sta zitto.
Perché da poppanti ce la facciamo sotto? Perché? Per paura di quello che ci succede appena cresciutelli un po'. Dimmi, dammi parla, mi interrompi, sta zitto. Dammi, senti una cosa, io per esempio, eccomi, te ne dico un'altra. Se me la fai dire, io, eccomi qua. Pietro Bernardone, il più grande mercante d'Assisi. Io, perché sono diventato ricco? No. Ma quando devi parlare non parli, andiamo bene. Io, perché sono diventato ricco? Per paura. Per paura di essere povero domani. Oh, mettici il tappo e metterla da parte che non si spreca. E allora, amico mio, se c'hai sta paura, devi stare lì giorno e notte inchiodato a ammucchiare lucchesi d'oro, l'oro, i quadrini. Se c'hai l'oro non c'hai paura di niente. L'oro, l'unico amuleto capace di tenere lontana un momentino la paura. Il resto sono chiacchiere. Questi hanno inventato le regole del niente. Niente che vuol dire niente. Hanno piato un po' di niente e l'hanno impastato con un po' di niente. Che si aspetti da niente? Sti stupidi! Ah! Vanno dicendo tutti fratelli. Fratello di chi? Di chi? In che senso fratello? Eh? Oh! E che vuol dire fratello? Eh? Caino non era un fratello? E dopo Caino tu te fidi ancora? Che razza di crosta che c'hai? Eccolo il punto, fidarsi della vita, del prossimo. E io qua, un mercante come me, con la crosta che ho io dovrei credere? Dovrei fidarmi? Guardalo un po'. Cioè, che? Oh, io non ce l'ho scritto sulla porta della bottega. Ce l'ho scritto qua, sulla fronte, bello, chiaro, non si fa credito. Non mi fa pena più niente. Poi morì scutulato davanti a me che non me ne importa niente. Potrei dire sul cuore, che ci vuole a dirlo? Ma esiste ancora il cuore di questi tempi? Esiste l'amore? E con un'altra, che se non la dico schiatto, l'amore dice, com'è che dice? Ah, dice, ama il prossimo tuo come te stesso. Ma chi l'ha detto? Ma di chi? Ma di chi? In che senso? Ma se io non amo me stesso, metti caso che mi faccio schifo e non vogo. E allora come la scavalchiamo sta montagnola? Ma che pretendete? Che io a me stesso come faccia schifo e gli altri li ami? Comodo! Fammi parlare! Non mi fai parlare! Sai che ti dico? Quando ci avranno fame torneranno a casa! Ventaglio al cielo aprì e in quel fantastico paese Francesco dentro un quadro dai. E tutto il cielo è sceso in terra e uccelli a fronte ai piedi miei. Buongiorno piccoli fratelli, felicità della tribù di Dio. E volare, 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 volare. Noi siamo l'allegria. E volare, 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 volare. Leggero il cuore sia. E volare, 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 volare. Chi ha piume volerà. La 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 leon, la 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 la. Già che più da tardi. La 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 la. E come a tanti fraticelli a cuffie e passeri parlò. Attraversate monti e valli e dite al mondo quello che dirò. E volare, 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 volare. Noi siamo l'allegria. Leggero il cuore sia, chi ha piume volerà.
insieme in allegria. Leggero cuore sia, chi ha piume volerà. Ma nena mai, ma nena mai. In bosto uccellacci, sembra sporcare avanti alla bottega mia. Oh, andate via, via, niente, se sono piantati. Oh, ciò, se non vi fai ciò, se impiantano lì sti stupidi. È da un po' dei giorni che è piena assisi d'uccelli, che ci sarà da svolazzà stupidi un'altra volta. Se ne chiappo uno me lo mangio vivo. Allora vedi, che mi stavi a dire tu cenciosa prima, che mi stavi a dire sulla salita di San Gosu, di San, tutti i santi di questo paese, so, fate ricordare, sulla salita che è proprio in discesa, mi avevi attaccato un discorso, mi hai detto te lo interrompo, che andiamo a vedere davanti alla bottega tua, tu mi hai detto a me, no è un altro, andiamo a vedere che tuo figlio sta a spavellare con uccelli, mi hai detto a me tu, sulla salita di Gosu, di San, dopo dici uno ammazza la gente, senti. Con calma, una volta un'altra io figliola a te, con calma, te do una zeppata dentro l'occhio che ti scurisco tutto per 6 mesi. Tu a me mi avevi detto, ti interrompo un discorso che te lo continuo davanti alla bottega. Basta così che mi androni le orecchie, basta così. Mi stavi a dire, aiutami, aiutami, mi stavi a dire che lui... Lui, quando un padre dice lui al figliolo, la famiglia ha un punto di cottura che può buttare via tutto, mi stai a dire che lui con l'uccelli ci parla? Sì! Oh, te sei sbloccata, non ti impressionare. L'ho inteso io! Merli, fringuelli, tordi, le galline no! Quando mi dispiace per le galline, come farà a fallovi nei secoli a venire che non ha parlato con mio figlio? Vedi che tignoso che con le galline non ci parla, che è tignoso, che vuoi fare? Lui parla, ma è come se cinguettasse. Ah sì? Tu stupido. Loro invece cinguettano, ma è come se parlassero. L'ho inteso io e io non so né matta né imbriaca. Me sta bene, lui ci parla e io li mangio. E gli dice, fratelli. E io li mangio. Io mangio i miei fratelli, guarda un po'. Sono un cannibale, io la sapevi questa? T'attenta a te che una volta l'altra ti do una sgranocchiata. Voi una coscia di fratello? No, perché ci avete sputato voi su e me fate schifo. Senti una bolla, un altro pombolla. Chi è che mi sta a parlare schifo? Lo zozzo in persona. Lontanete che puzzi, cengiosa. Tendi in buona cosa, tendi, da là, che se arrivi qua mi asfisi. Secondo te, il Papa, mi scoldi? Mi senti? Secondo te il Papa li mangia i tordi? No, il Papa no! Guarda che bestia scema che devo incontrare all'ora dei pranzi. No, il Papa no! Te possa partire in braccio ogni volta che lo dici. Oh, il Papa mangia tordi a colazione, a pranzo e anche a cena. È un cannibale come me il Papa. E voi che ne sapete, eh? Chi me l'ha detta a voi? Senti, saputa da Assisi e dintorni. Pensa chi me l'ha potuto dire. Me l'ha detto... Chi me l'ha detto? Ah, la logica me l'ha detto. La conosci tu per caso, la logica? E no, io sono matta. Ecco, vedi, questa è la logica. Allora te la sbatto in faccia. Non si sente, è logico che non si sente. Perché adesso io dico, se quel matto, perché è un matto, se quel matto del figliolo mio va dicendo dappertutto che tordi, fringuelli, pernici, beccacce, pappafighe, sono fratelli, no? Non va dicendo dappertutto così?
e il Papa che il Papa li mangia, allora quel matto del figliolo mio dà del cannibale al Papa, paro paro. Dunque è un ribelle, un eretico. E che aspetta sta gente che comanda qui a Sisi? Angatenarlo, arrestarlo, eh? Quanti danni deve da fa prima, poi se lagnano. O se c'ha ragione lui, se per caso c'ha ragione mio figlio, perché sti tordi non si ribellano? Perché ste pernici e sti pappa fichi non vanno a Roma in corteo? Perché tutte ste beccacce non invadono San Pietro e non buttano giù dal trono questo grande mangiatore dei fratelli? Madonna, che sto a dire? Mi sta a partire la testa. No, no, è che io... che io non capisco più niente. Neanche io. Sa che razza di novità la tua che è? Il tuo figliolo mio che non torna a casa, non c'è verso di farlo rinsavire, non si fa trovare. Tutti i fratelli va dicendo, ma se può essere più, tutti i fratelli, tutti meno io. E quella santa donna della madre sua de là che piange, in francese. Le volete bene voi alla vostra moglie? Certo che io voglio bene a mia moglie, stupida, è una domanda da farsi al marito. Io volete bene alla vostra moglie? Che pigli, moglie per volergli male, scema. Ma lui dice, certo che gli voglio bene, ma lui dice che il bene è censista su sto punto. Dice che il bene è un'altra cosa. E allora il bene che è? In questo momento non so trovare le parole, ma tu non dici mischia. Sei scema, lascia sta. E allora il bene che è? Posso dire amore a tutti, posso dire amore a Dio, ma non posso più dire amore mio a te. Perché mio non è più niente, è un amore mio non c'è e non posso più dirti amore mio. Perché? Perché? Chiara, Chiara, no. Se ti avessi sarei ricco più di un re, e tu lo sai, la ricchezza non è fatta più. Sarei ricco più di un re. E
cupo, metti l'olio in un piatto cupo, mettici l'aglio, la citrosella e quattro caccoli di pecorella, mettici l'unghia di montone, sette foglie di crescione, guscio di noce, buccia di mela e lo stoppino di una candela. E dopo fatto questo unguento, spruta di notte contro vento dalla parte che il lupo viene, legate forte con le catene, metti nell'olio farina bianca, larga la tavola, stretta la panca e una volta finita la pappa, se viene il lupo, tu piglia e scappa! Il lupo a guglio sono solo io. Agnelli e vacche, tutto quanto mio. Se la foresta il cibo non mi dà, io mangio carne d'uomo di città. Io mi travesto come meglio posso. Oh yeah. Per ingannare Cappuccetto Rosso. Al mondo tutti sanno che non c'è un figlio di puttana come me, come me. Ed eccolo qua l'agnellino di Dio. Agnellino a me? Beh! Il lupo cattivo che mangia la gente e che rimorso non sente mai per tutto il male che fa, ma che da adesso in poi più mansueto di un agnello sarà. Dai Francesco, dai, a vedere chi sei, diglielo anche tu, non uccidere. Certo colpa non ho, se sono al mondo anch'io. Beh, dimmi cosa mangio se più niente mio. Se tu la pace fai con la città, vedrai che da mangiare ci sarà. Sì, però, però, però per via di questa brutta faccia la gente sempre mi darà la caccia. Ma se nel mondo più fiducia avrai, perfino bello tu diventerai. Magari frate lupo, mano. Frate, frate, frate lupo, piano piano ha lasciato la foresta, mezzo gubbio, tutta in festa. Campana canta, il lupo non spaventa. Viva il lupo! Bravo, bravo, bravo! Viva il lupo! Bravo, bravo, bravo! Dai, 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 dai. Se sua campana chiama, la gente il lupo sfama.
che levatevi i bracci di dosso, che ne devo. Ma guarda che razza dei confratelli dei frati braccianoni che mi sei. E andate a attaccare sulle corde del campanile vostro. Ogni volta che vengo a parlare si attacca sui bracci. Stiste, che te state nell'anima di sa partire? Portruia, quello è imbalzamato, manco ce lo sa. Buttalo via che non fai un danno da una pezzetta di niente. Andrò po', dai. Oh, aprite l'occhi. Ma che siete ragazzi di così piccoli, anche più piccoli, donate a finire a Brecciarella? Queste sono favole, nient'altro che favole. Din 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 do. Si va a fan din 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 do a un lupo. Sa che mozzicotto che te rimedio, dico io. Ma se posso sentire più grosse, se sor campana suona, il lupo se la sbrana. Scusami sorella, che ti digerisco subito, gli dice. Ma scherziamo, ma il mondo è dei lupi. Purtroppo vengono sempre loro, i lupi pinditi. Dove stanno sti lupi pinditi? Ne voglio chiamare uno, ed invoco così, lupo pindito! Senti che coro di pecore sbranata che ti risponde. Portatemene uno qua, del lupo pindito. Voglio vedere, così per gusto, che fine gli ha fatto la bocca. Voglio vedere se per caso al posto dei denti c'ha i boccioli di rosa. Lupo de gubbio, leve questo dubbio. Qui vi si imbroglia, qui vi si induce a congiurare contro di me. Ma sì, io il padre vengo qua in mezzo alla piazza a dire che c'ho un violo matto, mi siete credi? Quello è sangue mio, è carne mia. Oh! È un pazzo sto figlio, sì! Lo vengo a dire in mezzo alla piazza! Io non lo so come c'è diventato matto, sto impazzito pure io, che gli mancava niente, andava tutto liscio come l'olio di Foligno. E a un certo punto un figlio che ti impazzisce mi sta a far impazzire pure a me, chi dorme più? Sono notti che non chiudo più un occhio io. Sto lì, tu, amico mio, si abbassaccia sulle cose, tutta la notte, a occhi spalancati, sbarati a domandarmi come ci può essere diventato matto sto figliolo? Come ci può essere diventato matto? A staffa così tutta la notte ti viene un muscolo qua che non gli vai per portare le braccia da qua. Se tu un po', guarda che mi è venuto in testa, lo drogarono. Figlio mio, ecco perché è ridotto così. Lo drogarono a Perugia, quando ci rimase prigioniero di guerra, quando ha fatto quei 2 anni di prigionia. Quando era cavaliere, sul cavallo più bello d'Assisi dovevi vederlo. Il cavallo che avevo comprato io con risparmi miei, insomma. No, non lo drogarono. Mi vengono tutti in testa di giorno, gli fecero la fattura. Figlio mio, che è il peggio della drogatura. Sì, gli hanno fatto la fattura tutti questi invidiosi dei mercanti d'Assisi, sì, d'Assisi, sì, insieme a quelle megere delle loro mogli, vecchie, sdentate, che gli sgocciano il naso dappertutto l'anno. No, no, no. E da un po' di tempo qui a Assisi, che costo sgucciolino, c'è un'umidità che ti indurcina l'osse. Sgocciolone d'Assisi, facciatevi! Amico mio, dove stai? Senti, mi senti? Allora sta zitto. A casa mia, di notte, prima che ne cominciasse a rubare, sto ladrone del figliolo mio di notte parlava, parlava, di giorno zitto, falso, ipocrita, da una parte a pregare. Taccava la sera a parlare, staccava la mattina, certe chiacchierate. Non sono riuscito, mi ci sono degnato un po' di notte. Non sono riuscito mai a sapere con chi ci dentaccio stava a parlare. Io e quella santa donna della madre sua francese, mia moglie, insomma, se stava lì fuori dell'uscio, no? Fate caso che questo è l'uscio. Che guardi là, ti faccio l'uscio qua, guardi là! Io e mia moglie stavamo locati di qua e sto figliolo nostro stava dall'altra parte dello stesso uscio. Ma noi altri, se... E faceva delle domande grosse, grosse le domande era, e le risposte dovevano essere altrettanto grosse perché gliele faceva toste, mio figlio. Ma negli altri locati di qua si sentiva parlare sto figlio, poi un silenzio, che fai? Lui parlava. Non arrivava la risposta, noi altri anzeppa la orecchia sulla porta. Lui parlava, nando silenzio, dai le orecchiate su sta porta. Lui parlava, in silenzio, nando orecchiata sulla porta. Avevamo fatto una conghetta sulla porta, l'avevamo consumata. Tutta una... Zitto che adesso ho fatto un po' di mischietto, ma ti faccio capire, zitto.
Se io stu momento, stu adesso, non ci avessi addosso sti bagni del 200, per farti capire, amico mio, era come se sto figlio nostro stava a telefonare, uguale, identico, spiccicato, mi fai finire cose, ma siccome a quest'epoca mia sto vostro telefono, grazie a Dio, non c'era, no, non c'era, che stai, insiste, stai a fare una figura con le orecchie lunghe di qui fino a cascia con il riporto de Norcia, non c'era, la pro. E allora con chi parlava? Andavo a aprire la porta la mattina con mia moglie, non stiva solo lui, con chi parlava, con gli spiriti, con la muffa. E chi mi dà una mano per riportarlo a casa, sto figlio mio? Chi è che mi dà una mano per farlo guarire? Chi è che mi dà una mano? Lo vedi come sono fatti i frati? Gli chiedi una mano, te sei via i bracci. Te può andare avanti così? No, no, non si può andare avanti così. Il pazzo, oh! Il pazzo era lui, non io. Era lui che parlava. Era lui che parlava di qua. Recchia francese e recchia sisana. Non si sentiva sta voce lontana. Il pazzo è lui, non io. E lasciatemi. Ma come si fa? Dio lo vuole. Dio lo vuole. Dio lo vuole. Che vorrà Dio? Ah, io non lo so, però lo gridano tutti, tutti con gli spadoni, mantaglioni, Dio lo vuole! Io gliel'ho pure domandato a uno di quelli, ma che vuole Dio? E lo sapete che mi ha risposto? Mi ha risposto, zitta brutta scema! Ah, ma allora uno è scema! Perché vuole sapere che vuole Dio. E chi gliel'ha detto a loro che lo vuole Dio? Se dice una cosa a Francesco che la vuole Dio, tutti dicono che è matto. Se invece si mettono in mille a strillare che Dio lo vuole, tutti gli vanno dietro e diventano un milione. Ma allora, per non essere matti, bisogna essere in tanti. Difatti io che sono sola, sono una povera scema, ecco. Dio lo vuole! Dio lo vuole! Venite che Dio lo vuole! Venite cavalieri, saltimbanchi e vagabondi, venite zoppi e dritti, miserabili e giocondi, la fiamma della fede purifica ogni pecca, cacciamo l'infedele, rimandiamolo alla Mecca. Venite cani e gatti, schiavi, nobili e mercanti, venite coi somari, coi ronzini e ronzinanti, vogliamo la gloria sui campi di battaglia. E viva la crociata che fa santa la canaglia. Prenotiamoci con zelo un biglietto per il cielo. Prenotiamoci con zelo un biglietto per il cielo. Che solitaria in cielo stai, e tutto vedi e nulla sai. Luna, luna là, che sui confini nostri vai. E fronti e limiti non hai, e tutti noi uguali fai. Tu che risplendi sui nostri viti,
sogni, uguali brividi e pensieri fra tutti noi qua giù. Luna, luna là, mantello bianco di pietà, presenza muta di ogni Dio, del suo, del mio, del Dio che sa. La bianca pace così sia per questa umanità. Signore, per quanto possa un frate sull'acqua camminare, sanare gli ammalati o vincere ogni male e far vedere i ciechi e i morti camminare, frate leone, pecorella del Signore, per quanto possa un santo frate parlare ai pesci e agli animali, o possa ammansire i lupi e farli amici come cani, per quanto possa lui svelare che cosa ci darà il domani. Tu scrivi. Questa non è perfetta Letizia, perfetta Letizia, perfetta Letizia. Frate Leone, agnello del Signore, per quanto possa un frate parlare tanto bene da far capire i sordi e convertire i ladri, per quanto anche all'inferno lui possa far cristiani. Tu scrivi che questa non è perfetta
Letizia, perfetta Letizia. E in mezzo a frate inverno, tra neve, freddo e vento, stasera arriveremo a casa e busseremo giù al portone, bagnati, stanchi ed affamati, ci scambieranno per due ladri, ci scacceranno come cani, ci prenderanno a bastonati, e al freddo toccherà aspettare, non sola notte, sola fame, se sapremo pazientare, bagnati, stanchi e bastonati, pensando che così Dio vuole, e il male trasformarlo in bene. Qui scrivi te, questa è perfetta Letizia, perfetta Letizia, perfetta Letizia. Senti Arduino, non fai parlare, sta zitto! Te sei invecchiato ancora, non riesci a capire queste cose. Finché ci vado io in Francia a pigliare le stoffe, i prezzi qui a Sisi li faccio io. E ti sta bene così, non so, bannudo! Pensa, pensa a sparambiare che tanto guadagni, tanto te magni. Pensa per i figli, guarda quest'altro, guarda questo. Dopo dice che Bernardone brondola, Bernardone non gli sta bene mai niente. Come fai a non brondolare? Che nessuno fa più il dovere suo, nessuno sta al posto suo. Questo mi deve portare 5 mucchietti dei soldi, dei 5 giorni di incasso, e me ne porta sempre 4. Gli ha piato la scondarella del quinto. Ah, oh, ma pure a questo, con calma, una volta l'altra, senza fargli male, l'ummazzo. Voglio vedere che fa. Vieni qua. Tu, guarda, tu lo devi intuire quando mi servi. Non ti può aspettare che io fischio, che te senti, se perde tempo. Se può fare i conti dei 5 giorni con 4 mucchietti di soldi, 1, può darsi pure di sì, sai, cambia tutto. 1, 2, 3 e 4. E il quinto giorno con cassato l'aria, tira fuori il quinto mucchietto, ladro. Ti sei ingolfato sul gomito, sei scalognato, c'hai i gomiti fatti a rambini, eh? Vai via, ladro. Non te puoi fidare manco delle maniche di casa tua. Con me sta cosa? Con me? Oh, vedi, qui ne manca uno. Sì, amico mio, perché i modi per fare i quadrini, per averci i soldi, sono 3. O chiedere, o lavorare, o rubare. È così, chiedere frutta pochissimo. Che stai a chiedere? Che ti dà la gente? Che se ti viene una paralisi, manco se ne accorgi, ti cammina sopra. Lavorare, lavorare frutta qualche cosa, ma che stai a lavorare, stai a lavorare. Rubare è il massimo. Peggio di tutti ci stanno i poveri che lavorano. I poveri. Non li posso manco sentir nominare. Mi piglia un bruciore di stomaco che mi dura 2 settimane e passa. Non è che mi passa dopo 2 settimane, passa, le scavalca. I poveri sono degli spendaccioni tremendi, ingalliti, ingalliti. Tutto sovrattaccato al groppone, i poveri. Quello che spende un povero non si è saputo mai, chi te la fa sta spiata? Tutto quello che vede compra un povero, lupini, castagne secche, semi di zucca. Durante le fiere ci hanno la faccia tosta di comprare anche le frittelle. Oh, golosi, ingordi, ingordi e golosi, che per gola un povero è capace di ingoiarsi un bue con le corne. E se non io visti non se ne accorgi, un gordo dice, che c'hai povero che cammini storto? Mi picca e te mangi le corne, scansene. Io, amico mio, io i semi di zucca non l'ho comprati mai, mi pigliasse un coso qua, per questo sono ricco. Ricco? E vai finire, ricco non è quello che guadagna tanto, nah, è quello che non spende niente, di niente, di niente. E che ha detto, che è? Avarizia? No,
non so manco come si scrive la parola avarizia, è risparmio. Il risparmio è il primo guadagno. La sapevi questa? No? Puntetela, segnetela. Guarda un po' qua, questa è roba mia. Sai che sto a fare io in questo momento? Sai che sto a fare? Fammelo dire. Io sto incominciando a preparare per te una civiltà. Me lo saprai ridire fra 800 anni, lascia sta. Vedi che lasci sta. Ecco, bravo, prima del fischio, senta, si sparagna a tempo. Toh, piede sta bella moneta. No, è troppo grossa questa. Un momentino, un gordo. Faccia da un gordo. Te si vede dall'occhio. Ci doveva essere una moneta più piccola. Le cose piccole, amico mio, quando le metti vicino a quelle grosse, gli dà una convivenza che non le distingui più. Ecco, mo sono rimasto un castrato. Va a far del bene che te piasse un coso. Posso andare in giro con sta mozzarella marrone con quello che c'ho da fare? Ed un momentino! Eccola, eccola, l'ho brancata, sta moneta stupida pure questa. Se è andata a nascondere sullo spigolo più un... Ecco, più piccola di questa che c'è. L'aria. Toh, via sta... te la do, smanioso. Toh. Per i semi di zucca, vai via, dopo te vengo a controllare i rambini. C'hai i gomiti fatti a rambini, te li drizzo io a te. Amico mio, te voglio dire una cosa, che mi sei fatto svegliare notte con le tempie gonfie. Ve lo faccio spiegare a quelli che ha studiato come entra dentro la testa. Io non riesco a capire, a essere poveri, che gusto ci sia, e a insistere a essere poveri, sti stupidi. Francesco verrà e io voglio dirgli così. Dimmi se sono la tua povertà, io che son povera qui. Mandato da Dio, sul cuore mio piangerà. Che povertà, gli dirò, sono io. E lui, Francesco, dirà. Povertà, povertà.
licenziosa? Eh? Tu no, ma dici, ma che è diventata questa? Quando la cerchi te facina a mezzo assi... Eccola là. A una certa ora se la mette a sedere su quella salitella, i gusti sono gusti, questa ce l'ha in salita, che gli vuoi fare i gusti? Oh, guarda un po' che c'ho, figliola, guarda un po' che c'ho, guardalo un po'. Guarda che fame che c'hai, ti segui dall'occhi. Guarda là, no, no, è per te. Mangia. Il pane. L'hai riconosciuto, quello è il pane, l'hai migliorato. I membo, cengiosa, ti piace il pane? Mi piace, sì. So contento, tu non te puoi immaginare quanto so contento. E che altro ti piace, oltre il pane? Contamole le cose che ti piace. E poi mi piace il pane. Mostra che razza di campo di scelta che c'hai. Cominci dalla crosta, finisci dalla mugica, ritacchi con la crosta, è tutta fra mugica e crosta. Povera scema. Sceme, so sceme. Ma che domande sceme mi sta a fare? Basta parlare con una scema in piena notte, c'è caso che diventi intelligente, vedi un po'. Perché sono sicuro che la scemenza sta attaccata all'intelligenza, sono sicuro. Ma valla un po' a sfondare la scemenza quando è capocciata gli dirà, ci arrivi scemo, l'intelligenza tanto vale che rimani scemo. Vieni qua. Vieni qua, dopo vai a mangiare sto pane, dove ti pare, è un momentaccio per me. A te ti capita, a te, di vederlo mangiare qualche volta, sto figliolo mio, ti capita? Mamma. E che mangia di solito? Non so più niente, almeno sapete che mangia sto figlio mio. Più di tutto, il pane. Mi figlio? Più di tutto mangia? Ma tu guarda. E io me lo ricordo un ragazzo che mangiava le faraone farcite, i pasticci parigini. Che razza di cambiamenti che ti fai, figli, da un momento all'altro. Tu che sei il padre manco li riconosci. O cengiosa, i figli. Guardami un buon momentino, guardami da cima a fondo. Mi stai a guardare? Tu a me, dopo morto. Dove mi manderesti? In paradiso o a... Aspetta prima di rispondere, preciolosa! Che razza di fuoco che ti piglia, sta a precipitare! E piglia un respiro, prima di rispondere. Fra la domanda e la risposta, pigliete un attimo di sosta. Perché in fondo sono un buon cristiano, no? T'ho dato o non t'ho dato il pane? Eh? Oh! Oh! Te l'ho dato o non te l'ho dato il pane? E rispondi! Fai venire la muffa sulle orecchie e ti aspetta la risposta! Dopo te l'agni seduto e scardazza dei cazzotti? Allora, dove mi manderesti? All'inferno! E perché? Perché pesate troppo! E che vuol dire? Scema! Che vuol dire? E se metti caso andate in paradiso, cascate subito giù! Tanto vale allora andarci subito giù! Hai capito la matta? Mi fa risparmiare un viaggio! Io mi devo sbrigare all'inverno, invece tu vai in paradiso, tira la chiappa, una scema quando vai in paradiso te c'è strafina dietro, anche se non ci vuoi andare su sto paradiso. No, io non vado da nessuna parte. Sono contento. Sta bene così. State attenta a te, che una volta l'altra ti incontro per Assisi, ti do una scarica dei cazzotti che l'andronata se deve sentire fino a Consula. Fino... Che stai a fa? Oh, che stai a fa? Perché lo buduri sto pane? Che sta butulata che gli dai? Non lo mangi? No. Perché? Perché lo porto a lui. Che stai a inventare? Che stai a dire? Tu pezzo di pane secco lo stai a... Stai a portarmi figlio. Che mi può far credere? Che mi può far credere che a mio figlio gli manca il pane? E no. E no, questo non lo volevo sapere. E questa non la reggo. E perché se deve arrivare a sto punto tra padri e figli? Oh figliolo mio, gli manca il pane. A mio figlio, come sarà ridotto? E no, oddio mio, senti, cengiosa. Fagli sapere su, faccia di corsa. Vai a dire di corsa a sto figliolo mio, che se c'ha bisogno di pane, io gliene posso mandare tutto quello che vuole. A casa mia lui ce lo sa, si è sempre sprecato il pane. Quando se ne è sprecato del pane? A casa mia. No.
è più buono il mio. Ha sentito, amico mio, è più buono quello che gli porta essa. Il pane di casa, stanca, il pane di casa. Dargli il pane, bisognava dargli il pane e basta. Bisognava abituarlo così fin da piccolo, troppe svogliature, troppa roba. Questo è stato lo sbaglio grosso dentro casa mia, come in tante altre case, dove si spreca troppa roba sotto l'occhio di sti figlioli. Troppa abbondanza in certe case, questa è la verità. Questo che vuol dire, lo vedi? Che vuol dire? Che vuol dire questo, che tan pazzi? Che le faraone farcite sono insulti, che i pasticci parigini sono schiaffi, sberle de padre, che le premure, le accortezze che si fanno, sti figlioli sono schiaffi! Catene! Si sentono incatenati dentro casa, perché un padre ce la povegano un figlio? E valli a capire, sti figli nostri, valli a capire, valli a capire, sti figlioli nostri! Semplicità, sorella mia, un canestrello di fantasia. Semplicità, semplicità. Pensieri leggeri, piccini, un cuore di grandi bambini. E cieli turchini negli occhi tuoi pieni di semplicità. Semplicità, sorella mia, semplicità, semplicità, che nulla vuoi, che nulla prendi e tutto dai. Semplici, semplici, semplicità, semplicità. Belle stoffe, ricche gemme, oro, argento e zaffiri, fratello, diavolo, vita, io regalo. Il potere è con me, l'abbondanza con me, volontà dolcissime, con me. Semplicità, un pane tondo, morse via. Semplicità, semplici, semplicità. Semplicità, semplicità, che nulla chiede e tutto dà. Semplici, semplici, semplicità, semplicità. Semplicità, semplici, semplici, semplicità. Come me, che cosa mai può fare per tentare te? Mi sento inafferrabile, illogico, diverso. Cercare di tentarti è tutto tempo perso. E così, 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 dovrei pregare ma non so come si fa. Così, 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 dovrei saper pregare per pregarti di aver pietà. Ma Lucifero è dannato, che pregare non sa più. Ho
povero vecchio diavolo, povero Belzebù, povero vecchio diavolo, povero Belzebù. Perché le mie più forti femmine con te diventano sante, dell'oro e del potere a te non prega niente, così, così, è così, così, dovrei pregare ma non so come si fa, è così, così, è così, così, dovrei saper pregare per pregarti di aver pietà. Arcangelo Lucifero, pregare non Belzebù, povero vecchio diavolo, diavolo, povero Belzebù, povero Belzebù, povero vecchio diavolo, diavolo, povero Belzebù, Belzebù, povero vecchio diavolo, diavolo, povero tu. Dell'orto c'era la zucca d'un uomo morto e ho pensato, o belli o brutti, alla fine se muore tutti, e ho pensato, un giorno sei viva e il giorno dopo la morte arriva, io so scema e non conto niente, ma chissà che ne pensa la gente, ma io non lo so. Che lacera i gridi, arriva la morte che suscita i pianti, arriva la mano che strazia le madri. Arriva la morte che tutti livella, arriva la falce che mai si riposa, arriva la mano che spazza e flagella, arriva la morte la finta pietosa, eppure Francesco la immagina bella, eppure Francesco la chiama sua sposa, eppure Francesco la chiama sorella. Sorella morte dolorosa e bellissima, sorella morte che dal male ci liberi, sorella morte che ci bagni di lacrime, sorella morte che di cielo ci illumini, sorella morte che ci vesti da vedove, sorella morte che ci porti fra gli angeli, sorella morte che deponi le lapidi, sorella morte che spalanchi l'eternità. Che prepari le semine, che uccidi i giorni per far vivere i secoli. Sorella morte che ci bagni di lacrime, cucci
uccidi l'uomo per far vivere gli uomini. Sorella morte che ci vesti da vedove. Sorella morte che rinnovi l'umanità. Sorella morte che deponi le lapidi. Sorella morte che spalanchi l'eternità. Senza lui I'm not afraid to die.
signori. Voi ne eravate già morto? Fai cascare i bracci, Fiona. Ma se vuoi essere più scemi di te, dico, mi vedi o non mi vedi? Mi vedi o non mi vedi? Allora perché dici, vieni qua, cerca di capire subito, che non c'è tanto tempo per spiegare le cose, cerca di capirmi subito. Guarda, non ti che non te l'ho detto dopo, Guarda in quanti posti sto contemporaneamente, io so sempre, come sto lì, lì, lassù, arrampicato là, guarda in quanti posti sto. Sto a posto di quel signore laggiù, per esempio. Ehi, signore, un momentino, senti, un momento, ce l'hai i figlioli tu? No, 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 non voglio sapere quanti, ce l'hai i figlioli? Ecco, ne basta così, sei un padre, basta. Hai visto, Censo, sono gli altri padri, non siamo morti, siamo sempre qui presenti a ragionare, perché un padre, che ti pare che fatti un padre? Un padre ragiona e capisce solo le ragioni, non la poesia. La poesia, che è? Io non lo so, però è bella. Ma la poesia, come ti posso dire, è come... va a trovare le parole, è come una di quelle è come una di quelle nuvolette leggere, leggere, che vanno come matte su nel cielo, ma lontane dai nuvoloni seri, quelli che ti danno la pioggia e fanno tanto del bene alla campagna. La poesia è come una di quelle nuvolette che si imbellettano de rosa, e cambiano forma ogni momento, ma de acqua mai una goccia, mai una stella, mai, mai, inutili. E se ti distrai un momentino e giri la testa e ci riguardi subito dopo, ma subito dopo sono sparite ste nuvolette rosa, ma stavano lì o no? Sì, ma sono le più belle. Ma che stai a dire, le più belle di chi? Di chi? In che senso? Ma che ragione ci possono avere se non contano niente? Non contate niente, nuvolette rosa! Chi c'ha ragione, Cenciosa, lo devi dimostrare coi conti alla mano, come 2 più 2 fanno 5. Oh, ma fanno 4! No, 5, se no non è un affare, vicina lì. Sta ancora a 4, sta scema, è scema, forse. Ma se l'hanno fatto santo! Dopo l'hanno fatto santo, sto figliolo mio, dopo. Eccolo il punto, dopo. Ma vallo un po' a capire prima. Con la povera testa d'un padre, che un figliolo matto che c'hai, domani te lo faranno santo. Valla un bon tu una cosa così grossa, che fa di speciale un figlio santo dentro casa? Da che ti accorgi che c'hai un figliolo santo? Che fa? Questo è stato lo strazio mio! Io da quel signore laggiù, che il figliolo suo, matto pure quello, e che magari è scappato da casa, chissà quando gliene ha fatte, quando gliene sta a fare, quando gliene farà, che se la sta a pigliare? Ma guardi, domani lo faranno santo, tanto. Che ti pare che fa quell'uomo lì? Quello è un padre, è famiglia come me, e fa la stessa parte che ho fatto io, uguale, identica, spiccicata, e gli dice no al figliolo, vai a lavorare, vai a bottega, compra, vendi, guadagna, senza soldi non si campa. O trovate un impiego, perché che gli vuoi dire sti figlioli di questi tempi? Che altro te vuoi inventare? A chi devi dare retta un figlio oggi? Frega lo prossimo tuo come lui frega te, me l'ho detta e non me l'armagno. Ecco, che altro gli vuoi dire sti poveri figli di questi tempi qua? Ma se l'hanno fatto santo e mo lo sai, ma non sei contento? No, non sono contento, non gliela faccio, Cenciosa, e sei contento, ti pare che non ci ho provato? Bello, un padre che fa finta di essere contento di un figlio quando dentro... Dammi un punto di partenza, ecco, dimmi, da qui in poi come padre devi da essere contento, dato parto. Come padre con te. No, non gliela faccio, perché io sto qui inchiodato a ragionare come un padre. E lui che fa? Che fa sto figliolo mio, Canta! Ecco quello che fa sto figliolo. Io so un figliolo che canta. Laudato sì, mi Signore, con tutte le tue creature, specialmente frate sole, che dà la luce al giorno e che ci illumina per tua volontà, raggiante bello con grande splendore, di te l'immagine altissimo, altissimo Signore. Laudato sì, mi Signore, per sora luna e le stelle luminose e belle.
Laudato sì, mio signore, verso la luna e le stelle luminose belle. Laudato sì, mio signore, verso l'acqua tanto umile e preziosa. Laudato sì, mio signore, per frate fuoco che ci illumina la notte. Ed esso è bello, robusto e forte. Laudato sì, laudato sì, mio signore, per frate vento e per soraria, per le nuvole e il sereno, per la pioggia e per il cielo, per sora nostra madre terra, che ci nutre e ci governa, altissimo Signore. Laudato sì, mio Signore, anche per sora nostra morte corporale. Laudato sì, mio Signore, per quelli che perdonano per il tuo amore.